che personalmente, ma credo tutti, ringrazio la traduttrice, perché ricevere un testo del genere, avere la possibilità di conoscerlo in italiano è veramente una cosa grande. Siamo dinanzi a una lirica molto importante. Ed è Aranca, solo il nome. Fragile, un fruscio nel legno, dai suoi piedi la meccanica del paesaggio, un rumore di spazi verdi, sentieri battuti. Come un cespuglio spoglio corri a casa sui suoi rami, così lei superava i nostri pensieri. Aranca, in ciabatte, i polpacci aranca, che dagli incavi delle ginocchia cantava, sul carro i pugni tra i secchi aranca, solo il nome fiuta pane e resti di cibo. Come corpi d'angelo scacciati in fuga, così lei tirava il suo carro, in mezzo all'erba, tra le stanghe del bucato. Sì, la Sciallerelli, lei ha mangiato anche la merda per 2 marchi. Chiedevo dove, aranca, si spostava il tuo peso. Quale sussurro, quando cominciò il vuoto nelle nostre voci. Zampettio, balbettio, e intorno al balbettio palazzi e ombre crescevano come bestemmie, in cui noi, bambini, messi a dormire con un cucchiaio di alluminio in bocca, con un martello di gomma nel pugno. Ma aranca, da te neanche un'unica parola, solo luci di grassi, succhi di decomposizione. Solitario il tuo carro puzzolente nel buio, il suo fischio roteante, così avanzavi tu. La ruota zoppicava e girava intorno alla casa delle nostre tristi origini. Aranca, la notte il suo sguardo ci coglieva sotto le coperte, il suo sdentato, oh dai! Dagli incavi delle ginocchia cantato 100 volte lo stesso canto aranca, solo il nome, secca burrasca di passero tristano, raccattato e morto di fame nella cabina elettrica. Aranca, una volta ancora, perdona.